7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, 100, a vista, sinistra 3, 100, a vista, allo specchio destra 2, allo specchio destra 2, 50, accenno sinistra in accenno destra, 50, sinistra 2, in destra 2, sinistra 2, in destra 2, sinistra 2, in destra 2, a re in destra 4, re in destra 4, in accenno sinistra, destra 4, accenno sinistra, al palo destra 3, palo destra 3, 100, rotto, attenzione, stretto sul ponte, sinistra 2, sul ponte, sinistra 2, al palo sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, e destra 2, e destra 2, 30, a sinistra 4, 30, a sinistra 4, in destra 4, sinistra 4, in destra 4, sinistra 4, 100, tornamento veloce sinistro, sinistra 4, tornante veloce sinistro, tornante veloce sinistro, 50, la casa destra 3, destra 3, 100, sinistra 4, taglia e sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4, taglia, sinistra 4, sinistra 4, 100, destra 5, 100, destra 5, 100, destra 4, 100, destra 4 e subito sinistra 3, sporca, destra 4 e sinistra 3, sporca, e sinistra 3, sporca, 50, destra 4, 50, destra 4, destra 4, 100, dopo rotaballa destra 2, 50, tornante veloce destro, destra 2, tornante veloce destro, tornante veloce destro, 20 sinistra 2, 50 sinistra 1, 50 sinistra 1, sinistra 1, 20 destra 2, 20 destra 2, tieni per sinistra 4, tieni per sinistra 4, 50 attenzione rossa in uscita, destra 3 e subito destra 2 non tagliare, destra 3 e destra 2 non tagliare, destra 2 non tagliare, non tagliare, 100 tornante veloce destro, 50 tornante veloce sinistro non tagliare, veloce sinistro non tagliare, 50 rotto, salto sinistra 3, 50 rotto, salto sinistra 3, sinistra 3 e subito sinistra 2 più più, sinistra 3 e sinistra 2 più più, sinistra 3, sinistra 2 più in destra 2, più sporca scusa rotte, sinistra 2 e destra 2, 50 sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, 100 al verde, accenno sinistra in destra 2, verde, accenno sinistra in destra 2, accenno sinistra in destra 2, intornante veloce sinistro, 50, accenno sinistra in tornante veloce destra, non tagliare c'è il muretto, tornante veloce destro, 100 al cartello zigzag lo stop, zigzag, zigzag lo stop, 100 al verde, sinistra 2 più più, sinistra 2 al verde, sinistra 2 più più, 2, 3 tempi, destra 2, 3 tempi, in sinistra 2, 3 tempi, in sinistra 2, 3 tempi, sinistra 2, 10, sinistra 2 più più, sinistra 2 più più, sinistra 2 più più, destra 4, 30 al cartello, destra 3, 2 tempi, al cartello destra 3, 2 tempi, 3, 2 tempi, in sinistra 3, 2 tempi, in sinistra 3, 2 tempi, in sinistra 3, al palo sinistra 3, al palo sinistra 3, al palo sinistra 3, in destra 3, arriviamo giù alle case, sinistra 3, destra 3, giù, destra 3, giù, sinistra, 50, sinistra 3, chiude, chiude, tienila bene, sinistra 1, sinistra 1, sinistra 1, 100, sconnetta la legna a sinistra 3, la legna a sinistra 3 è rotta, sinistra 3, in destra 2, 50 destra 2, 50 destra 2, 50 destra 2, rotto, 50 la legna sinistra 4, la legna sinistra 4 e subito sinistra 3, 4 e 3, 4 e sinistra 3, sinistra 3, 50 la legna destra 2, più più, attenzione, rotto, 2 più più, rotta, rotta, 50, sinistra 3 in destra 2 sul ponte, destra 2, destra 2, 100, alla chiesetta sinistra 3, chiesa sinistra 3, 30 sinistra 2, 3 tempi, sinistra 3, 30 sinistra 2, 3 tempi, sinistra 2, 3 tempi, in destra 2, 3 tempi, in destra 2, destra 2, in sinistra 2, in destra 2, in destra 2 e subito inversione destra, inversione destra, inversione destra, sinistra 2, 40, sinistra 3, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, in destra 2, attenzione, sporchissima, destra 2, attenzione, 10, sinistra 3 lunga in destra 2, sinistra 3 lunga in destra 2, lunga in destra 2, 50 adosso, tieni, per dosso in sinistra 3, tieni, per dosso in sinistra 3, in sinistra 3 e 50 al palo, sinistra 3, sinistra 3 al palo e subito sinistra 2, attenzione, al palo sinistra 2, sinistra 2, in destra 2, in destra 2, in destra 2, 30 3, destra 3 e subito destra 3, 50 sul ponte e sinistra 2 più più sul ponte, sinistra 2 più più, sinistra 2 più più e sinistra 2, in subito sinistra 1, sinistra 1, sinistra 1, 100, sinistra 3, tornante destro, sinistra 3, tornante destro, e inversione sinistra, Inversione sinistra Inversione sinistra 20 allo stop, destra 1 Grande Allo stop, destra 1 Destra 1 Destra 3 lunga Destra 1 E destra 3 lunga Destra 3 lunga L'azzurro sinistra 3 In destra 3 Sinistra 3 In destra 3 30 tornante veloce sinistro Non tagliare Tornante veloce sinistro Non tagliare 30 destra 2 Più più 30 destra 2 Più più In destra 2 Più più In destra 2 In destra 2 In sinistra 3 Sinistra 3 In destra 3 Sinistra 3 Destra 3 Subito sinistra 2 Non tagliare Sinistra 2 Sinistra 2 50 destra 3 Lunga lunga Intornante veloce sinistro Non tagliare Destra 3 lunga lunga Intornante veloce sinistro Non tagliare Intornante veloce sinistro 50 destra 3 Due tempi 50 destra 3 Due tempi Due tempi 30 sinistra 2, 2 tempi, sinistra 2, sinistra 2, e destra 3 lunga, 2, destra 3 lunga, e subito sinistra 2 lunga, sinistra 2, sinistra 2, 50 al dosso, destra 3 e sinistra 3, destra 3, sinistra 3, sinistra 3, in destra 3, destra 3, sinistra 3, 30 destra 3, sinistra 4 lunga meno, sinistra 4 lunga meno, 100 destra 3, 100 destra 3, destra 3 alla legna destra 4, alla legna destra 4, 50 tieni per sinistra 3, chiude 1 al tetto, sinistra 3, chiude 1 al tetto, chiude 1, chiude 1, 50 destra 3 lunga, e al palo sinistra 2, lunga al palo sinistra 2, sinistra 2, in destra 3, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 2 più più, in destra 3, sinistra 2, più più, in destra 2, sporca, in destra 2, sporca, 50, rotto, sinistra 2, in destra 2, sinistra 2, in destra 2, sinistra 2, in destra 2, destra 2, 20, destra 2, destra 3, 2 e destra 3, destra 3, in sinistra 3 chiude 1, ritarda buco, sinistra 3 chiude 1, ritarda, 50 sinistra 3, 50 sinistra 3, a rudere sinistra 3 chiude 2 lunga, 3 chiude 2 lunga il muro, destra 2 chiude 1, 2 chiude 1, chiude 1, grande, 20 sinistra 2, sinistra 2, tornante sinistro stretto, tornante sinistro stretto, in destra 1, in destra 1, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 3, sinistra 2, sinistra 3, 40 sinistra 3, sinistra 3, tornante destro, tornante destro, bravo, 100, a vista, destra 3, a vista, destra 3, sul sul dosso, sinistra 2, sul dosso, sinistra 2, destra 3, sinistra 2, 2, 50, destra 3, in sinistra 2, dopo ponte, dopo ponte, sinistra 2, sinistra 2, in destra 3, in destra 3, in destra 3, in destra 3, 100, sinistra 2, in destra 2, sinistra 2, in destra 2, e subito inversione sinistra, sinistra 2, destra 2, grande, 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 vai, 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 sinistra 2 in destra 2, grande, sinistra 2 in destra 2, subito sinistra, sinistra 2 in destra 2, subito sinistra, subito sinistra, sinistra, 50, sinistra 3 in destra 2, sinistra 3 in destra 2, destra 2, 30 sinistra 2, 30 sinistra 2, 50, dopo la legna a sinistra 3, dopo la legna a sinistra 3, dopo legna a sinistra 3, alla recinzione destra 2, alla recinzione destra 2, in sinistra 2, 2 in sinistra 2, in sinistra 2, 50 alla casa sinistra 2, alla casa sinistra 2, sinistra 2, 100, destra 2, attenzione stretto, destra 2, attenzione è stretto, destra 2, 100, destra 3, sinistra 3, 100, destra 3, sinistra 3, 100, tornante veloce destro, tornante veloce destro, 50, sinistra 2, in destra 3, sinistra 2, in destra 3, sinistra 3, sinistra 2 gira, 100 a vista, 100 a vista, destra 3, 100 a vista, destra per 200, destra 1 in sinistra 2, destra 1 in sinistra 2, destra 1 in sinistra 2 e destra 3 in sinistra 2, destra 3 in sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, 50 al palo destra 3, 50 al palo destra 3, 100 palo destra 3.